1, 2, 3, 2, 1, vai, 300, alla casa accenno sinistro, 50, destra 4 più corta frena, tieni, in, sinistra 2 più più vai, 60, oh, ritarda tornante destro, tieni, in, con testa, in, tornante sinistro, per, destra 3 più tieni, in, sinistra 2 più più vai, 30, accenno sinistro in destra 3 più più lunga, 20, destra 3 meno vai, no taglia, e, destra 6 corta, 50, tornante destro, 70, ritarda sinistra 2 meno gira, e, sinistra 6 lunga, in destra 5 meno corta, in sinistra 6 corta, 30, al muro, destra 3, 40, sinistra 3 meno meno, e, sinistra 5 più, più, in, accenno destro, in sinistra 6 lunga chiude, tieni, frena, in destra 3 meno, apre ma tieni, 40, tornante sinistro, occhio interno, 70, sinistra 4 più, fidati corta, vai piena, 100, destra 1, gira, destra 1, gira, e, destra 5 corta, tieni, in sinistra 2 più più, cos'è? 2 più più, in destra 5 lunga, tieni, in sinistra 4 più corta, 40, alle zebre, destra 3 meno, attenzione, stringe, in, accenno sinistro corto, 40, ritarda a destra 2 più più, occhio interno, tieni, in subito sinistra 2 più, gira, apre, 30, destra 3 meno, vai, 40, accenno sinistro, 150 a vista sconnessi, al cartello giallo, accenno sinistro, frena, in ritarda molto, finirei, tornante destro, per, accenno destro, per sinistra 5 più corta, fidati, 60, tieni sinistra, in destra 5, chiude subito, 3 più corta, in sinistra 5 meno, diventa subito, tornante sinistro, stai bel largo, per, accenno destro, in accenno sinistro, 300, al race connesso, e al cartello sinistra 3 più più lunga, 50, 3 più più lunga, destra 5 meno, corta, e, destra, frena, in subito sinistra 2, gira, chiude, 70, accenno sinistro, scompone, in ritarda le zebra, destra 2, no taglia, 20, sinistra 2 meno, gira, tieni, in destra 1, no taglia, vai, 70, accenno destro, per sinistra 4 più lunga, tieni, in destra 2 meno meno, gira, vai, 2 meno meno, gira, vai, 30, sinistra 4 meno, corta, in accenno destro, fidati, 20, destra 2, vai, tieni, 2, 2, per, sinistra 4 più corta, in destra 5, e destra 5 corta, tieni, per, sinistra 4 più corta, tieni, in accenno destro, 40, al race sinistra 2 meno, gira, 2 meno, gira, per, destra 6 corta, 50, sinistra 5 meno, corta, frena, in destra 3 meno, corta, apre 5, 3 meno, corta, apre 5, 30, destra 4 più più corta, fidati, 30, sinistra 4 più più, apre 5, lunga, tieni, 30, destra 2 meno meno, gira, 2 meno meno, gira, 50, destra 5 più corta, fidati, 70, sinistra 3 più più, per, accenno destro, in sinistra 3 meno, in destra 5 più corta, in sinistra 6 corta, vai, 30, destra 2 più corta, salta, attenzione, in sinistra 5, attenzione, chiude il race 3, lunga, 30, sinistra 4 più lunga, tieni, frena, in destra 3 meno, corta, fidati, vai, 40, destra 4, frena, tieni, intornante sinistro stretto, 40, accenno destro, frena, tieni, intornante destro, 30, destra 5, apre, tieni, 30, sinistra 3 meno meno, corta, 40, destra 3 meno meno, gira, chiude 2, chiude 2, 30, tornante sinistro, chiude, tieni, 20, no, tornante destro, apre 4, tieni, in sinistra 2 vai, 2 vai, 40, ritardo a destra 2 meno, 2 meno, ritardo, 30, sinistra 1, gira molto, apre 6 al paletto, gira molto, apre 6 al paletto, 50, accenno destro, frena, in sinistra 1, 20, destra 5, chiude il cartello, 3 meno meno, 10, destra 1, gira, chiude, tieni, in sinistra 2 vai, 30, destra 3 meno, gira, chiude, in sinistra 6, corta, 150, vola, dai, in fondo, destra 4, frenando, chiude, subito al palo, 2, tieni, in sinistra 2 meno, gira, tieni, per ritardo, destra 2, in accenno sinistro, in destra 6, corta, 50, accenno destro, salta in frenata, tieni, in sinistra 2 più più, 30, accenno sinistro, per la casa, occhio interno, sinistra 3 più più, corta, stretta, in destra 2 più, lunga, lunga, chiude, in sinistra 2 meno, apre, 4, ma tieni, in destra 2 più, corta, vai, 70, sinistra 6, 150, vista, al vuoto destra 4 più, più corta, 50, tornante sinistro, lunga, non taglia, pulito, in, destra 5, 50, sinistra 4 meno, lunga, 40, destra 4 meno, meno lunga, 30, destra 4 diventa subito allo stop, destra 1, prena dopo rispetto a prima, occhio interno, apre, 4, tieni, in sinistra 4 più più, stringe e apre, e sinistra 3, apre, 40, destra 3 meno meno, gira, 3 meno meno, gira, per sinistra 6, 70, destra 4 meno, lunga, lunga, 20, stringe sinistra 3 più lunga, 30, destra 2 più, corta, tieni, sacrifica, in sinistra 2 meno, in accenno destro, in accenno sinistro, e sinistra 5 meno, corta, per destra, frena, diventa subito 2 stretta, 50, sinistra 6 lunga, chiude alla casa, 3 tieni, in, destra 4 meno, per sinistra 6, in destra 4 più corta, 40, accenno destro, 30, destra 4, 20, destra 3 più stringe, 3 più stringe, 50, sinistra 3 più, per destra 5 più corta, in accenno destro, destra 5 più corta, e accenno destro, 20, sinistra 4 più più, lunga, chiude 3 più più, tieni, in accenno destro, in sinistra 2 più più, corta, in destra 2 più più lunga, tieni, gira, in sinistra 5 tieni, in destra 4, chiude al palo 2 più più, chiude al palo 2 più più, in sinistra 3 meno meno, lunga, e accenno sinistro, 50, sinistra 3 tieni, in, destra 2 meno, gira molto, chiude, gira molto, chiude, 40, sinistra 2 più, vai, 50, ai paletti, destra 3 meno, lunga, apre e chiude, gira, 100, destra 4 meno meno, corta frenando, in sinistra 3, in destra 5 meno meno, 50, sinistra 5 meno, 100, accenno destro, frena, tieni, sinistra 2 meno meno, gira, 30, destra 1, gira molto, apre e chiude, in sinistra 2 meno, gira, tieni, in destra 3, lunga, occhi interno, scompone, in accenno sinistro, e subito sinistra 2, lunga, gira, tieni, per destra 5 tieni, in sinistra 4 sacrifica, frena, in destra 2 più, in sinistra 4 più, vai, fidati, 30, accenno sinistro, in accenno destro, in sinistra 5 meno, corta, frena, in subito destra 2 più, corta vai, 50, destra 6, corta, 50, sinistra 3, lunga, lunga, diventa il palo, 2 meno meno, gira, 30, destra 1, gira molto, 40, ritardo a salto in inserimento, sinistra 2, gira, tieni, per accenno destro, in sinistra 2, tieni, in destra 1, gira, 1, gira, 30, destra 3 più, più, tieni, 10, sinistra 5, corta vai, per accenno destro, 40, sinistra 2 più, corta vai, fidati, per destra 6, e destra 6, corta, 30, sinistra 3, gira, tieni, butta fuori, in destra 2 meno meno, gira, per sinistra 4 meno meno, in subito destra 2 più, corta vai, 70, scomponi, frenata, sinistra 2 meno meno, gira, in destra 6, 100, destra 5, corta, larga, e destra 4 meno, e destra 4 meno, 30, scomponi, frenata, sinistra 3, lunga, tieni, in destra 4 più, 40, destra 5, corta, attenzione, salta, in sinistra 3 più, lunga, lunga, 30, destra 3 più, tieni, in, sinistra 2 meno, gira molto, 30, ritardo a destra 3, lunga, ritardala bene, vai dentro, bravo, questo silenzio non mi piace, dovremmo aver alzato di 1, ma va vero? Dov'è il 40? Dov'è il numero 40? Eh? Vedi il numero 40 te? Ah, aspetta, aspetta, lo vedo, 11 e 32, 11 e 27, Eh? 11 e 27, dai, abbiamo fatto 35 prima. Vaffanculo, sei uno stronzo, l'ho visto che andavo più forte, va a cagare. Cosa abbiamo fatto? 27,5 e lui 32.